la più rituale. Poseidone che combatteva contro Vulcano. Una volta Omar, per chi è? Avanti i due mormilli, due secuto, scusa. Il mormillo e il secutor, scusate, secutor deve il nome secutor al fatto che insegue. E chi insegue? Insegue i reziali. Ma intanto vediamo cosa sono. Scudi belli, stondati, vedremo perché. Manica sulla destra con un bel apparetto, oclea a protezione esatta alla fine dello scudo, un elmo comunque sfondato senza appigli, una panciera e una gorgiera. Perché? Rappresentavano il fuoco, qualcosa di mobile ma anche stabile, e devono confrontarsi con un personaggio del tutto improbabile, il Reziario. Como? Arriva adesso. Il Reziario. Pensate che sovente nelle spiegazioni che facciamo, alcuni abbiamo sentito osservare che dicono che era un gladiatore povero perché non aveva l'armatura. In realtà un gladiatore a quel tempo prendevano la bellezza di 250.000 euro a combattimento rapportati al cambio attuale euro sesterzo. E dovete pensare che invece proprio per questo tipo di armatura venivano considerati, facevano fatti di spettacoli solo di Reziario e secuto. Un'arma pesante d'attacco, il tridente, una rete, che la rete però serve proprio ad irretire, non è così determinante. Rompe le scatole perché pesa 4 kg, ma difficilmente riesce a bloccare il secuto. È un coltello, un pugno, un pugnale. Il Reziario vorrebbe rimanere lontano, quanto il secutor vorrebbe avvicinarsi. Quindi è una lotta come due calamite di polo identico. Uno cerca di avvicinarsi, l'altro cerca di scappare. Fino a che, come toro e torero, si riesce a prenderlo o si viene presi. Perché di fronte a noi abbiamo i ragazzi allenati, non un toro che sa fare solo quello, si conosce perfettamente cosa potrà fare i Reziari e quindi sarà uno scambio vicino di colpi di cui il torero dovrà evitarli all'ultimo momento e il toro dovrà cercare di evitare sia il tridente che il pugnale. Morenos secuto! Grande lupus secuto! Promo Reziario e Leo Reziario.
Andiamo? Sì! Vai Moreno! Vai Moreno! Vai Rufus! Vai Rufus, investilo! Vai Leo! Vai Rufus! Oh, ma! Volete che Moreno se si alzi per l'ultima volta? Sì! Vai Rufus! Caricalo! Vai Rufus!
Ma il combattimento, come avete visto, era estremamente equilibrato. Non sono arrivati colpi importanti. In questo caso Rufus, Romo e Leo sono vincitori e mostriamo cosa sarebbe successo con il prode Moreno. Il pubblico chiede Morte! Morte. Morte! vabbè, ma stavolta che diamo a morte. E guardate cosa sarebbe successo. Noi siamo abituati nei film dei gladiatori, arriva l'altro, un macellaio schifoso, e invece nella gladiatura la persona che stava morendo era un amico, un fratello, gente che si allenava per anni insieme della medesima famiglia gladiatoria. È facile uccidere, facile connessione. Nel duello rituale non doveva esserci odio, non era necessario, anzi era dannoso. Quindi provate a immaginare il pathos che si doveva avere quando, per un motivo qualsiasi, Moreno sapeva che questa era una possibilità della sua carriera. Succedeva questo. Si prendeva un'arma sacra detta Tintorium, la si porgeva al gladiatore. Prima devo giustamente codificare la condanna. Morenos, il pubblico ha deciso morte. Coltello, Tintorium, fossetta sovracaveare sinistra. Non ti preoccupare, ogni volta. Sì. Non serve fare come gli americani, vero? Non fatelo a casa. Vedo che sia... Dove? Tieni in mano. Una sorta di suicidio rituale, 2000 anni prima di qualsiasi forma di seppuku o karakiri che si voglia nell'antico Giappone. Ma Morenos, fortunatamente, è vivo e vegeto, spero. Morenos! Bravo! Parte inizio Rufus Leo! Vi ringrazio della vostra pazienza, spero che un po' di più sia stato dato alla vostra conoscenza sulla gladiatura e vi presento tutti gli altri. Ala!